Non mi ricordo nemmeno quando sono nato, ma so. I miei geniati si chiamavano Zanni e divertivano i romani superiace. Ci so dire per ottobre a Bergamo Passa, Terno, Valordi e tipo Gioge. E' un figlio di Bergamo Passa, che ospita il profiore di mio passi, come il barangelo di una radia del mio amico Filona. I miei geniati erano i tuoi, possiedevano il pastecco di dito, e tutti i tuoi, io sono un uomo che fa di tutto. Sto a mangiare, sto bene, sto a dormire, l'unico difetto è che non mi piace lavorare. Sono veloce come una tazzaruga. Se vedi quando mi fate in moto, è... ...vedete come un piatto pieno e va bene. Ah, dimenticato, dimenticato. Gran cosa sono giocati a questo mondo. Con i soldoni, i ragioni diventano belloni. E poi che si riferiscono, essi possono far legare alle fidanzate. Ed io, che sono così tanto innamorato di Colombino, è proprio l'ora di andare a trovare. Colombino! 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 Con tutte le sue ricchezze, con tutti i suoi veri, non arriverà mai innamorare. E molto meno lo farà in Marchese, per la sole di quella protezione. Se dovete toccare meglio di questi due, certamente lo farei con lo rispondendo più. Ma non mi prende né dell'uno, né dell'altro. Sono in impegno di innamorare il Cavaliere di Riva Fratta, e non darei un far piacere per un giudicato più grande di questo mondo. Mi proverò. Non ciò si avrà la vita, quelle due parole comiche, ma mi proverò. Gli conti di Marchese, tra l'altro, e con quelle che si fanno trattenendo, mi lasceranno in pace. E io potrò, a mio bellaggio, trattare quel Cavaliere. Possibile che non ceda? Che è quello che cosa esiste da un'altra domanda, quando il tempo ha fatto un'altra domanda. Che c'è il giudice, non importa che è il risultato, ma qui si sa lì, che ascolti a essere il risultato, di un beso dà anche a su esperito, cari. Grazie. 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 Grazie.